Solo, nella luce livida del televisore. Solo, nel fumo di una sigaretta, ennesima, non ultima. È brace, è cenere, la rabbia che mi cova dentro, che monta e sale e blocca la mia lingua in questi ceppi stretti. Amato sconosciuto, figlio mio, tu non capisci. Che non mi importa di queste pillole maledette, altri conforti, altre attenzioni. Che nulla più mi importa. La lontananza è la tua cura, contro un dolore che è anche il mio dolore. Cancella, nega, nascondi questo sconosciuto. Porta le mani davanti agli occhi e appena puoi, riempili di altri visi, di altre case, di nuova vita, nuovo futuro. Sono solo nel mio destino di padre, ma negli anfratti del tuo pensiero, dentro i frammenti del tuo ricordo, io ti aspetto, che batterà il martello e lo scalpello gratterà l'intonaco della tua pelle giovane, e dentro quei graffi, in quelle nuove pieghe, giorno verrà in cui vedrai il segno del mio sangue, il nostro, quello stesso sangue rosso che mi sta portando via, e capirai. Rombo di aerei che se ne vanno. È pieno di fiamme il cielo di Tripoli. Vorace, inghiotte tizzoni e scintille e povere anime come lanterne cinesi. Più in alto nella mia volta oscura le stelle, fitte, come solo qui in Africa, dove il deserto sa farsi pieno di fiori all'elemosina di una pioggia randagia. La mia bicicletta ho abbandonato da giorni, e la nostra casa, e la mia gonna quadretti. Ho messo in valigia solo i tanti sorrisi delle foto scattate nelle marine assolate. Sale, pesante, il respiro del babbo, dal suo giaciglio, dal suo sonno di profugo. Io quel respiro me lo stringo addosso, perché mi manchi, mamma, mentre assopita ti immagino sotto la volta del cielo d'Italia. Qualcuno ha frugato nel mio tesoro. Gli anni, fottuti, lo hanno scovato e mi hanno rubato il tuo odore e la tua voce, che non sono più un mio ricordo. Da pochi giorni ho tagliato i capelli. È finito il tempo della mia ribellione. Sotto di loro solo pensieri in bilico, acrobati piccoli, terrorizzati dal buio. È al centro del ventre che sta di casa il dolore, nel nome del seme, della carne e del sangue. Nulla ha potuto, neanche un taglio preciso, recidere ciò che non può essere reciso. Inchiostro blu e bella calligrafia sul tuo ritratto colorato a mano. Per celebrare un ritorno, Tripoli, hai scritto, marzo 1948. Anche tu mi manchi, mamma.